Bentornati sul canale, dalla Fara e da Fuz. Oggi parliamo dell'altare di Ratchis, ma soprattutto dello scontro fra duca, re e vescovi che portò alla sua realizzazione. Come sempre, bentornati sul canale. Vi ricordo che se volete supportare l'operato della Fara potete abbonarvi al canale YouTube o diventare nostri Patreon, nostri mecenati, trovate il link in descrizione. Avrete quindi contenuti in anticipo e quando ci sono dei dietro le quinte qualcosina solo per voi. Se non volete o non potete supportarci in questo modo, vi ricordo i super grazie e, più semplicemente, iscrivervi al canale e cliccare la campanellina. Veniamo all'argomento di oggi. Ieri, sabato mattina, ero a Cividale insieme a Marco Cappelli di Storia d'Italia. Marco era ospite del Festival di Storia e Storia di Gorizia e nella mattinata di sabato era prevista appunto una gita per gli interessati da Gorizia a Cividale a visitare la capitale ducale di epoca longobarda. Ringrazio Marco per avermi dato l'opportunità di collaborare con lui in questa mattinata di didattiche fra il Museo Archeologico Nazionale, il Museo Cristiano e il Tempietto Longobardo e ringrazio ovviamente chi ci ha seguito in questo peregrinare di diverse ore attraverso la cittadina ducale. Proprio durante questo percorso ci siamo soffermati su uno dei pezzi di storia dell'arte longobarda più celebri, cioè il cosiddetto altare di Ratchis. Dico cosiddetto, ma in realtà c'è scritto Ratchis sull'altare. È conservato presso il Museo Cristiano, quindi il Museo del Duomo, e che spesso viene riportato sui libri di testo come un'immagine tipica dell'arte longobarda e che ha in effetti attratto la curiosità di molti dei visitatori che erano con noi ieri. L'altare di per sé è un'opera interessantissima, un'opera di commissione longobarda con esecuzione longobarda, di quell'ottavo secolo che vede l'inizio di quella rinascenza che chiameremo Liutprandea e che poi probabilmente ha gettato le fonde anche della cosiddetta Rinascenza carolingia e che trova il suo contraltare sempre a Cividale, ad esempio nel Tempietto Longobardo, che è di commissione longobarda, ma di esecuzione invece siriaco-medio orientale. Quindi un'opera estremamente importante per la storia dell'arte, per la storia di Cividale, ma che nasconde una serie di episodi legati invece alla storia con la S maiuscola, a intrighi, scontri, sconfitte e vittorie, che spesso non viene raccontata durante la visita al pezzo stesso, perché ci si concentra sulla bellezza di questo altare. Allora, prima di dilungarci sulle premesse storiche, una contestualizzazione sull'altare stesso. L'altare viene appunto realizzato nell'VIII secolo. Sulla sua parte alta corre una dedica che riporta il nome di Ratchis, duca di Cividale, e di suo padre Pemmo o Pemmone, e che quindi colloca l'opera nell'VIII secolo. È un'opera, come dicevamo, di gusto longobardo, sia nella commissione che nell'esecuzione. È un piccolo altare marmoreo di cui si conservano tutte le parti originali tranne la mensa, cioè al ripiano superiore. Ma le pareti laterali sono quelle più interessanti e sono quelle originali perché decorate con una maiestas nella parte frontale, cioè un Cristo sorretto dagli angeli, con addirittura la mano di Dio che scende dall'alto, un'adorazione dei magi da un lato e una visitazione di Maria a Santa Elisabetta dall'altro, mentre sul retro la parete cava con la presenza di un foro probabilmente dedicato all'accesso alle reliquie è decorata con motivi che traggono origine probabilmente dal linguaggio dell'oreficeria longobarda. Ecco che questo piccolo altare
originariamente destinato alla chiesa di San Giovanni, poi riscoperto nella chiesa di San Martino, ma comunque sempre rimasto a Cividale, è una opera rarissima perché appunto così ben conservata e proveniente dall'VIII secolo. Il nostro problema con le opere di questo periodo è che il gusto cambia, le mode cambiano e le chiese sono sempre state rifatte, rimodernate e cambiate. È questo quindi quasi un unicum per il suo stato di conservazione, per il trovarsi ancora nella città in cui è stato prodotto e ancora mostrare la sua funzione. Una particolarità molto interessante dell'altare di Radkis è la policromia. Oggi noi lo vediamo sostanzialmente del colore del marmo, tranne alcune macchiette nella parte più bassa, ma studi molto recenti, di cui quello forse meglio pubblicato è quello di Laura Chinellato. In realtà questo tomo raccoglie sia l'intervento di Laura Chinellato che altri interventi molto interessanti sull'altare. Ecco, dicevamo, il lavoro di Laura Chinellato, seppur non il solo, si è concentrato sulla ricostruzione della policromia. Sì, perché come ormai è abbastanza noto, quando parliamo delle statue classiche sappiamo che non erano bianche ma colorate, lo stesso vale anche per questi meravigliosi esempi di arte alto medievale. L'altare di Radkis era decorato con colori molto vivi, molto accesi e in più con l'aggiunta di pastre vitree o pietre semipreziose che sono andate perse. Oggi la percezione del pubblico di quest'opera, proprio a seguito degli studi fatti nei primi anni del XXI secolo riguardo alla policromia, può essere restituita tramite un proiettore. Se voi andrete a visitare il meraviglioso Museo del Duomo di Cividale, che accanto all'altare di Radkis vi offrirà anche il battistero di Callisto, ricordate questo nome, torneremo a parlarne fra poco, ecco che con l'utilizzo di un semplice pulsante che attiverà una proiezione centrata sull'altare potremo vedere la stratigrafia dei colori così come sono stati ricostruiti dalle analisi e poi un colpo d'occhio di come doveva apparire nella sua colorazione originale l'altare stesso, tenendo ovviamente presente la mancanza delle pietre e delle paste e la differente situazione di luminosità all'interno di una chiesa altomedievale priva di fonti di luce, che non fossero le candele o la luce naturale. Ecco quindi che siamo davanti veramente a un unicum della storia dell'arte, è sempre presente in tutti i manuali, da quelli in cui i Longobardi vengono sbolognati in 4 righe a quelli invece più specifici e ricchi di collegamenti. Quello che a noi oggi interessa è però dare anche un substrato storico a questo meraviglioso pezzo, perché è quello che facciamo nella Fara, raccontiamo i Longobardi. Normalmente lo facciamo con le nostre ricostruzioni. Il giorno prima di essere a Cividale con Marco ero sempre a Cividale con la nostra Mara dell'associazione per la presentazione di un libro alle scuole medie di Cividale proprio sui Longobardi e lì eravamo in abito storico con le nostre ricostruzioni. Quando non possiamo farlo in questo modo lo facciamo parlando con voi qui su YouTube. Ecco quindi che dobbiamo collocare quest'opera nel suo contesto preciso. Stiamo parlando di una serie di eventi, non dell'opera in sé, che si colloca probabilmente a ridosso della fine del secondo quarto dell'VIII secolo. Cosa succede? Abbiamo sul trono di Pavia Liutprando e abbiamo come duca di Cividale Pemmo o Pemmone, un duca di origini bellunesi che venne trasferito a Cividale proprio perché era stato in qualche modo coinvolto in delle rivolte, però chiaramente né contro il duca né contro il re, quindi non sappiamo bene che tipo di rivolte. Fatto sta che fa carriera e arriva a diventare duca. La situazione per il ducato di Cividale all'inizio dell'VIII secolo era stata piuttosto complessa. La sua nobiltà era stata decimata in un famoso scontro di cui tra l'altro abbiamo già trattato. Vi lascio il link qui se siete da PC e in descrizione, un episodio in cui il duca Ferdulfo, provocato giustamente dallo suo sculdascio Argait, si scontra in maniera decisamente antistrategica contro un gruppo di slavi, portando alla morte sua, dello sculdascio e della grande nobiltà friulana. Ecco quindi che siamo di fronte a un ducato che dopo i primi anni e i primi decenni di indipendenza di forza aveva subito un arresto per questo e per la precedente sortita Avra dell'inizio VII secolo. Ma nell'VIII secolo le cose stanno cambiando, il ducato si sta rinsaldando e in particolare il ducato di Pemmo viene indicato da Paolo Diacono come un ducato eccezionale, con un sovrano particolarmente abile. Ma qualcosa va storto.
Sì, perché Pemmo ha uno scontro con le autorità ecclesiastiche. All'epoca, nella regione del Friuli, la principale autorità ecclesiastica era il vescovo di Aquileia, che aveva autorità su un terreno vastissimo, che era ben superiore a quello dell'attuale Friuli e arrivava a territori che oggi non si sognerebbero mai di dover dipendere, anche solo religiosamente, dalla lontanissima e periferica Aquileia. Il vescovo di Aquileia non risiedeva più ad Aquileia. Già dai tempi della prima invasione longobarda, del loro arrivo, si era rifugiato a Cormons, piccolo centro di facile difesa, a differenza invece della decadente e vasta Aquileia. Tra l'altro, non ci dilungheremo qui, ma siamo alla presenza anche di due vescovi di Aquileia, perché poi il tesoro va a grado. Questa duplice natura farà in modo che Venezia, nella sua crescita, si appropri del patriarcato aquileiese utilizzando la metà di grado e lo faccia diventare poi il patriarcato di San Marco. Ma questa è una questione più complessa che adesso ho veramente semplificato oltre il limite. Occupiamoci intanto del vescovo di Aquileia che risiede sul continente, cioè a Cormons. Cormons è vicinissima a Cividale, in auto un quarto d'ora, è uno dei castra citati da Paolo Diacono in occasione della sortita avara, quindi faceva parte del sistema difensivo del ducato longobardo, ma non è Cividale, non è la capitale ducale. Non ai tempi di Pemmone, ma qualche tempo prima, i duchi di Cividale avevano tentato di consolidare la loro autorità sul territorio e soprattutto l'importanza e l'autorevolezza della città ducale importando un vescovo. Esisteva infatti un'altra sede vescovile nel Friuli, in particolare in Carnia, a quello che oggi noi chiamiamo, in quello che noi oggi chiamiamo Zuglio, il cui nome originale era appunto Forum Iulium Carnicum, da quello Iulium Zuglio, in friulano e in carnico Giui. Ecco quindi che il vescovo di Zuglio si trasferisce a Cividale attribuendo quindi maggior nobiltà alla città e rafforzando la posizione del suo leader, cioè del duca. Per un po' le cose vanno in questa direzione, ma nel momento in cui a salire al seggio di vescovo di Aquileia è Callisto, le cose cambiano. Callisto non è disposto a vedere un altro vescovo, peraltro minore, risiedere nella città ducale, dove tra l'altro rappresenta anche il Gastaldo Regio, e a sentirsi messo da parte. Paolo Diacono, che è friulano, è filo ducale e ama la sua città, ci dice che è perché il vescovo vuole far riconoscere la propria nobiltà e non quella del proprio titolo. Non sappiamo quale sia il motivo preciso. Fatto sta che Callisto fa cacciare da Cividale il vescovo di Zuglio, ormai il secondo vescovo, quindi c'era già stata una successione, e si instaura al suo posto nella città ducale. Questo fa insorgere Pemmo e i suoi. Pare infatti che Pemmone avesse tra l'altro creato un gruppo di collaboratori tra i figli di quella nobiltà friulana morta nella battaglia con gli slavi, molto fedele a lui. Pemmo quindi cattura, arresta Callisto e lo manda in prigione al confine a Duino, su un castello a ridosso del mare e sul confine più estremo del ducato, perché ricordiamo che appunto tutta la zona dell'Istria, la zona del Triestino e la zona costiera è sempre sotto l'influenza bizantina, quindi Duino è proprio la punta più lontana. Questo però arriva alle orecchie di re Liutprando, non sappiamo in che modo, che fa deporre Pemmo e per un attimo sembra che debba venire anche ucciso o condannato a pene fisiche, come spesso può accadere se un'azione viene giudicata ostile alla corte. Qui Paolo si dilunga, vi leggerò alcuni passaggi di come Paolo descrive la situazione. La cosa interessante è che, sebbene Paolo nell'Historia Longobardorum non vada oltre nel raccontare le storie dei Longobardi, forse perché prudentemente non si avvicina troppo alla sconfitta da parte di Carlo Magno, che alla fine è il suo mecenate mentre scrive, ci tiene a far presente il valore dei figli di Pemmo. Sì, perché Ratchis, Astolfo e l'altro figlio di cui adesso poi ritroveremo il nome nella lettura, due di questi figli diventeranno re di dinastia friulana sul trono longobardo. Ecco quindi che lui ce li presenta nel fiore della gioventù e del vigore, dimostrando come, sebbene la società longobarda non fosse più militarizzata e guerresca come doveva essere quella delle origini, questi valori valevano ancora invece per l'élite. Sentiamo un po'
cosa ci racconta Paolo. A quel tempo sorse una grave discordia fra il duca Pemmone e il patriarca Callisto. La causa fu questa. In precedenza il vescovo Fidenzio aveva lasciato Zuglio e con l'approvazione dei vecchi duchi aveva preso dimora entro le mura di Cividale, trasferendovi la sede del suo episcopato. Quando morì, al suo posto fu ordinato vescovo Amatore. Fino ad allora i patriarchi, che non potevano abitare ad Aquileia a causa delle incursioni dei Romani, leggi bizantini, avevano le sedi non a Cividale ma a Cormons. Dispiacque a Callisto, che era di grande nobiltà, che nella sua diocesi un vescovo abitasse insieme al duca e ai Longobardi, mentre lui, il patriarca, passava la vita con la sola compagnia del volgo. Che altro ancora? Brigò contro il vescovo Amatore e lo espulse da Cividale e stabilì nel suo palazzo la propria abitazione. Per questa ragione il duca Pemmone, con molti nobili longobardi, tenne consiglio contro il patriarca e fattolo prigioniero lo condusse al castello di Pozio, che si trova sul mare, e di qui lo voleva gettare in acqua. Ma non lo fece perché Dio glielo impedì. Lo tenne però in carcere, nutrendolo col pane della tribolazione. Quando re Liutprando lo venne a sapere, fu preso da grande ira e, tolto il ducato a Pemmone, lo affidò al figlio di lui, Ratchis. Allora Pemmone, con i suoi, decise di sfuggire nella terra degli Slavi, ma Ratchis, supplicando il re per il padre, lo ricondusse al suo favore. Pemmone, ottenuta così la garanzia che non avrebbe patito alcun danno, si recò dal re con tutti i Longobardi con i quali aveva tenuto consiglio. Allora il re, sedendo in giudizio e cedendo a Ratchis, invitò Pemmone e i suoi figli Ratkait e Astolfo a porsi dietro il trono. Poi ad alta voce chiamò per nome tutti quelli che erano stati d'accordo con Pemmone e ordinò che venissero arrestati. Allora Astolfo, non sopportando quel dolore, poco mancò che sguainasse la spada per colpire lo stesso re, se non lo avesse trattenuto suo fratello Ratchis. Mentre quei nobili longobardi venivano così imprigionati, uno di loro, Herfemar, tratta la spada, si difese coraggiosamente da molti che lo inseguivano e si rifugiò nella basilica del Beato Michele. Egli solo, per indulgenza del re, meritò l'impunità, mentre gli altri soffrirono per lungo tempo in catene. Segue poi la storia di Ratchis che diventa duca di Cividale, combatte gli slavi in Carniola, eccetera. Però è molto interessante come appunto la nobiltà venga trattata con delle simbologie che a noi appaiono estranee, cioè ad esempio il riconoscimento del valore anche quando è contro gli ordini del re, il dato del giovane principe Astolfo che si ribella, ma il principe più anziano che saggiamente lo contiene, sono tutti modi di rappresentare le grandi qualità della futura famiglia regnante friulana. Ecco quindi che in questo contesto incontriamo l'altare di Ratchis. Sì, perché sull'altare di Ratchis scorre un'incisione che è stata tradotta in diverso modo a partire dall'età moderna, quando è stata riscoperta quest'opera. Le lettere erano chiare, le interpretazioni di questo latino barbarico fatta attendere, e sebbene molti autori abbiano sempre detto che era chiara la lettura, l'interpretazione, appunto, abbiamo appena detto, è stata piuttosto diversa. Sentiamo come nel testo di Laura Chinerlato viene riportata la traduzione di fine anni 90, primi 2000, di L'Usuar di Siena al riguardo. Ratchis ide bolorit grandissimi fa risplendere i doni di Cristo concessi al sublime Pemmone, affinché dunque fossero ricostruiti i templi di Dio, e infatti tra le altre ha ornato la casa del beato Giovanni di pendola per il bel tegurio e l'ha arricchita dell'altare di marmo colorato. Questo passaggio, che corre intorno all'altare di Ratchis, lascerebbe intuire quindi la dedicazione da parte di Ratchis stesso dell'altare policromo nell'ottica dei grandi lavori di rinnovazione e restauro dopo la distruzione della sede ducale di Cividale, operati proprio dal padre Pemmone, a dimostrare quindi come il nuovo duca in realtà si ponga in continuità col padre perdonato dal re. Ci troviamo quindi di fronte a un'opera d'arte, un'opera fondamentale per lo studio dell'arte alto medievale longobarda, che però ci trasmette una storia di rivolte, di intrighi, di politica, di cariche vescovili che però vogliono dire anche autorità maggiore per un duca o per il re,
Tutto questo concentrato in una piccola arca di marmo ancora oggi visitabile al Museo Diocesano di Cividale. Un ultimo annuncio prima di salutarvi. Il 30 di giugno terremo una piccola diretta qui sul canale insieme a Andrea Bellotti di Let's Dig Again, fautore tra le altre attività del convegno CAST dedicato al gioco in archeologia, e Arianna Petricone, referente di Italia Langobardorum o i Longobardi in Italia, cioè l'associazione che riunisce i siti UNESCO patrimonio per i Longobardi. Con loro, insieme alla collaborazione di altri membri dell'Associazione La Fara, come Alex Barnaba e spero anche Mara De Vincenti, che sono i due più attivi nel mondo dei giochi, parleremo di come si possa utilizzare il gioco di ruolo per l'avvicinamento, la sensibilizzazione del pubblico verso il tema longobardo e una prima introduzione allo stesso. Ci sarebbe piaciuto fare la diretta anche insieme al creatore di Langobardia Horribilis, in arte Faust, che però in quell'occasione non poteva essere presente. Porteremo probabilmente avanti una nuova diretta con lui sempre sullo stesso tema. Ci tenevamo a fare questa del 30 perché il 1 giugno a Cividale del Friuli si terrà proprio una giocata di gruppo del gioco Prima che il gallo canti, patrocinato dall'associazione Italia Langobardorum, all'interno delle operazioni di divulgazione del patrimonio longobardo. Quindi ci vediamo sul canale della Fara il 30 di maggio per parlare di come il gioco di ruolo possa essere utile a comunicare la storia e l'archeologia a un pubblico più vasto. Alla prossima e mandi!